Vino! Codian. Gianni, piacere. Codian. Codian. Cruennino. Ti sei fatto un nuovo amico? Tardelli, papà, tardelli! No! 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 Ma cosa mi fai scantare? No, non mi fai scantare che erano così vicini e a me mi sembra sono Te lo sei scordato che già hai rovinato la vita un altro ragazzo? Ora che fa? C'è per rovinare pure l'amico tuo? Cerca via Giannuzza, vero? Siete tranquilla mamma, su cose che capitano chiesti? No, Giannuzzo no Sono screnizie che non devono capitare Bisogna stare attenti In un uomo che si fa di nascosto Si può fare per cent'anni Mi ricassiamo ancora in tempo per riparare tutto così Ma si può sapere che deve essere successo? E adesso è indepete E la sarò stare Devi andare Oh, mi attenti ho occhi a perdere Manco io Arrivo la bubia Grazie a tutti.